Il vecchio pomolo, che c'è questa bule Tacco, abbiamo svescito Tacco Eh, questo Ah no Eh, eh, eh No, non, non è così Il primo Il primo, ma buona Il primo Ah, è stato freddo E' stato fatto, più esci Certo, è stato un po' È stato un po' Non è stato un po' È stato un po' Noi, è dobra, stasera un p***o